11, 12, 13, 14, 15. Tutti in fila a Vo per il secondo giorno di tamponi e prelievi su base volontaria. È il terzo screening a cui si sottopongono i residenti del comune Euganeo. La cittadinanza ha risposto in forze, come nelle 2 volte precedenti. Ormai ho preso l'abitudine, non ci faccio neanche più caso. È una bella emozione perché così si può aiutare gli altri, noi stessi prima di tutto e anche gli altri. Una volta che siamo venuti qua vuol dire che siamo contenti. Mi fa piacere, nello stesso tempo siamo anche controllati perché questo fa parte anche del nostro controllo e veramente siamo contenti. Lo studio, promosso dal Dipartimento di Medicina Molecolare dell'Università di Padova in collaborazione con la Regione Veneto, vuole mappare l'evolversi della malattia all'interno di questa comunità che i medici e ricercatori conoscono già, di cui hanno dati praticamente da quando è iniziata l'emergenza. Mentre la risposta anticorpale sarà relativamente facile da analizzare, nel senso che abbiamo già tutti quanti i test e tutto, quindi penso che nel giro di un mese potremo essere in grado di stabilirlo. Guardi, nel giro di 2 settimane avremo completato tutta l'analisi dei tamponi, nel giro di un mese avremo completato l'analisi immunologica, serologica, cioè di quali anticorpi chi e quali anticorpi produce, e poi per l'analisi genetica ci vorrà un po' più di tempo perché è molto complessa. Alle soglie della fase 2 l'attenzione deve essere massima. Il problema è quanto riusciremo a controllarla, sia con le nostre misure mascherine quanti come sto facendo io adesso, sia con misure di controllo da parte delle autorità di sanità pubblica. Ecco, sono la combinazione di questi 2 fattori che determinerà quanto e come aumenteranno i casi. Saranno circa 3.000 gli abitanti di Vo che si sottoporranno ai test. In maniera entusiastica, immagino avrete visto la fila che c'era anche la fila ieri, hanno portato i bambini, che è veramente un segno di grande fiducia. Guardi, se uno porta i bambini significa che ci crede, altrimenti i bambini non li porta. Anche grazie agli studi precedenti si inizia a capire qualcosa. In effetti la maggior parte delle persone che si infettano sono giovani. Gli anziani sono più vulnerabili, ma sono i giovani che si infettano più frequentemente, al contrario di quello che si pensa, perché i giovani hanno più contatti. Per allietare anche i più piccoli sono presenti i medici clown che, come fanno nelle corsie degli ospedali, porteranno anche qui un sorriso. Hanno bisogno di sorridere un pochino perché penso siano un po' spaventati per tutto quello che sta succedendo in questo momento.